l'altro giorno, è arrivato l'acqua, è arrivato contro la macchina, è andato a sbattere contro la macchina. Buongiorno. Ingrossato questo torrente che sta riversando, guardate, una quantità enorme di fango, mamma mia, ragazzi, è veramente da paura. Guardate che sporcizia, quanti vetrini, ma sentite soprattutto i sassi. Accadendo in questo momento in centro a Cernobbio, dove c'è la strettoia, un vero che ha travolto tutto, sta travolto a Villa d'Este tutto quello che c'è praticamente. Guardate, detriti su detriti. Anche a Lezzeno mi hanno segnalata prima, quindi anche lì strada bloccata, l'Ariana bloccata.